Siamo qui con il dottore Scianò, segretario del Fronte Nazionale Siciliano, e gli faremo delle domande sull'informazione, sulla stampa in Sicilia. Dottore, com'è la situazione per voi, per il Fronte? Proprio, come si dice, un punto dolente. Parliamo di corda in casa dell'impiccato. Cioè, diciamo, l'informazione è anche questa lottizzata in Sicilia. I mali della Sicilia cominciano da tante cause, poi trovano un momento di disastro, proprio un momento di buco nero, che è proprio quella della lottizzazione. Cioè, così come si lottizza il potere, si lottizza l'informazione. È risaputo, ma non si riesce ad avere una reazione da parte dell'opinione pubblica tale da privilegiare la correttezza dell'informazione, la completezza dell'informazione. Ecco, io stesso compro, soprattutto che sono povero in panna, compro 4-5 quotidiani, perché ogni quotidiano dà un tipo di informazione, dà un tipo, ma non di commento, perché il commento è una cosa che va rispettata, la libertà di commento, che un giornale abbia una posizione politica, eppure è una cosa bella, ma la narrazione dei fatti non avviene. Noi in questo contesto, ecco, di disinformazione, perché per esempio quando si parla dei partiti politici e non si parla della forza indipendentista, non si parla di ciò che rappresentano i forconi, eccetera, si fa un'opera di disinformazione, perché la gente non sa che esistono quelle forze che magari dicono qualche cosa di più preciso, di più corretto degli altri, di più completo, che danno voce. Per esempio, perché noi indipendentisti del Fronte Nazionale Siciliano, Sicilia Indipendente, ci siamo alleati con i forconi? Perché il popolo dei forconi ha il merito di avere dato voce ai disperati, ha dato voce a chi si è suicidato perché è mancato il lavoro, ma ha dato una voce attiva, non una voce di cronaca giornalista. Ha portato avanti le ragioni di chi si è suicidato, porta avanti le ragioni di chi fallisce, di chi vuole lavorare e non può lavorare, di chi vuole investire e non può investire, non può produrre, perché la politica generale è contro la Sicilia. Si vuole distruggere la Sicilia, si vuole distruggere non solo diciamo dal punto di vista cosiddetto politico-elettorale, ma anche proprio dal punto di vista concreto, fisico, geografico. Si vuole dividere la Sicilia in 3 regionicce per colpa anche dei partiti pseudo-sicilianisti, perché si travestono da sicilianisti per poi pugnalare meglio alle spalle la Sicilia. Quindi vedete in quale situazione, una esatta informazione. C'era un ideologo che diceva: operai, istruitevi e sarete più forti, e sarete forti. Ecco, questo vale per qualunque cittadino. Un cittadino informato, bene informato, correttamente informato, che conosce i fatti che avvengono intorno a lui, è un cittadino che può decidere meglio da farsi. Per la sua stessa vita può fare delle scelte migliori di quelle che poi è costretto a fare sulla base, come quando si fa pubblicità per un prodotto avariato o per un prodotto che fa male. E questa è la politica siciliana, diciamo, non ha quel respiro che dovrebbe avere, non ha diciamo quella forza che dovrebbe avere, anche per questo motivo, perché non si dà voce a chi vuole parlare, a chi esprime idee, non si dà narrazione dei fatti che realmente accadono. Voi che affrontate sempre argomenti che riguardano la Sicilia, in tutti questi anni che la stampa come si è comportata con voi? Ma tranne pochissime eccezioni che però non cambiavano la realtà, nemmeno diciamo di chi faceva l'eccezione, nemmeno del giornale, che aveva la bontà di pubblicare qua e là qualche nostra cosa, e si è comportata male, perché ha sottovalutato l'importanza di un movimento che difende gli interessi della Sicilia. Non è tanto il nostro peso elettorale, ma è la nostra voce come voce della Sicilia, come voce del popolo siciliano, alla quale non hanno dato spazio. E anche, vorrei dire, proprio per parlare di un fatto di cronaca di questi giorni, se mi è consentito, se c'è tempo, c'è una guerra in Siria, no? Proprio nel Mediterraneo, c'è pericolo di guerra nel Mediterraneo, e ci sono tanti fatti che avvengono nel Mediterraneo, però da parte della Sicilia non c'è niente. La regione siciliana si legge il giornale, ma non interviene,
E la Sicilia ha un ruolo deve avere un ruolo nel Mediterraneo, deve lavorare per la pace nel Mediterraneo, per lo sviluppo del Mediterraneo. Invece no, noi siamo assenti dal Mediterraneo, ciò che avviene questa, e dopo 50 anni di autonomia, questo è preoccupante, perché l'autonomia senza l'amore per la Sicilia non serve a niente, e io lo dico a chi ha inventato oggi una lotta per lo statuto che è sterile, che è una buffonata, che è una grande commedia per sfuggire ai problemi reali della Sicilia. Vergogna, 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 perché parlano dello statuto senza Sicilia, ma lo statuto ha un senso, ha una funzione, se si fa interprete dei bisogni, se è uno strumento al servizio del popolo siciliano, della nazione siciliana. Invece così, ecco, la mancanza di informazione rende facile il gioco dei traditori della Sicilia. Insomma, io voglio denunciare questo fatto perché capisco che il tempo a disposizione è poco e ringrazio per l'ospitalità. Grazie.